e mi spiace se non vuole sei è l'inizio raffaele dici che cosa suoni certo la ruccia piazza la ruccia piazza va bene Grazie. Grazie. Siamo lontani ma ci teniamo vicini con la musica e con la tromba. Grazie. Grazie. Chiedono un bis, Raffaele. Grazie. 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 Ora suona Ora suona Ora suona Ora suona Ora suona Subito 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. e a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 a tutti.